Ciao a tutti, in questo video voglio presentare una poesia di Alexander Puskin, Non ho rimpianti. Non ho rimpianti per voi, anni della mia primavera, anni trascorsi nei sogni di un immane amore. Non ho rimpianti per voi, misteri delle notti, cantati dal languide dolce flauto. Non ho rimpianti di voi, amici infedeli, ghirlande dei festini e coppe rotonde. Non ho rimpianti di voi, giovani traditrici, assorto nei pensieri, sono estraneo e divertimenti. Ma dove siete voi, minuti di dolcezza, di giovani di speranze, della pace del cuore? Dove sono l'ardore di un tempo e le lacrime dell'ispirazione? Tornate di nuovo, anni della mia primavera. Bella e anche struggente, diciamo, questa poesia di Puskin. Per questo video è tutto, seguimi sulla pagina di Instagram, Massimo Terramasco. Iscriviti al canale e iscriviti al nuovo canale Felicità Benessere, di cui ti posto il link in descrizione. Ciao a tutti!